Preghiera della sera Luce e salvezza di tutte le genti, manda il tuo spirito su coloro che celebrano la tua risurrezione. Tutta la terra sia piena della tua gloria, mantienici nella comunione dei santi durante il pellegrinaggio terreno. Donaci di perseverare nella fede fino al giorno della tua venuta. Tu che hai vinto il peccato e la morte, fa che viviamo sempre per te. Amen Grazie